Esistono moltissime razze di gatti, alcune delle quali sono originarie dell'Europa. Ecco alcune delle razze di gatti europee più conosciute. Siamese, originaria della Thailandia, allora chiamata Siam, questa razza è caratterizzata da un pelo corto e lustro, occhi azzurri e una struttura elegante e snella. Persiano, originario dell'Iran, allora chiamato Persia, il persiano è una razza con il pelo lungo e soffice e il muso schiacciato. Maine Kun, originario della regione del Maine, negli Stati Uniti, questa razza è nota per il pelo folto e resistente alle intemperie, nonché per le grandi dimensioni. Abissino, originario dell'Etiopia, l'abissino è una razza con il pelo corto e ruvido e una colorazione tigrata caratteristica.